Un bravo governatore come De Luca dovrebbe essere quello che chiede l'autonomia, non quello che la ostacola. Così il governatore Luca Zaia a Roma, al termine di una lunga mattinata, stoppa il suo collega campano Vincenzo De Luca, che si è fatto portavoce di quello che lui stesso ha definito un risorgimento del Sud. Alla vigilia del Consiglio dei Ministri, che vedrà all'ordine del giorno proprio la bozza dell'intesa, l'autonomia sembra spaventare sempre più, scatenando una dura reazione delle regioni meridionali contro il Nord. Dure le dichiarazioni di De Luca. Faremo di tutto per bloccare il processo dell'autonomia differenziata, ha spiegato, se vengono meno le questioni di contenuto e metodo democratico. Siamo pronti, ha precisato poi, al ricorso alla Corte Costituzionale, alla mobilitazione sociale e alla lotta. Dobbiamo cominciare a raccordarci con le altre regioni del Sud. Se dovesse andare avanti un percorso di autonomia differenziata con i contenuti che abbiamo letto sugli organi di informazione, che sono stati esplicitati da alcune forze politiche, è evidente che noi andiamo, ed è bene finirla con le ipocrisie, a rompere l'unità nazionale e ad abbandonare il Sud al suo destino. Pronta la replica del presidente Zaia, che ha spiegato come l'autonomia non sia mai contro qualcuno, ma sia la via per favorire la vera assunzione di responsabilità nelle nostre comunità. Azzoppare chi è bravo per fare in modo che ci sia un'equa divisione del malessere mi sembra proprio che non sia una vera soluzione. La vera soluzione invece è aiutare chi ha difficoltà a crescere e arrivare a livelli qualitativi dignitosi, ed è esattamente questa la sfida. Pensare di penalizzare chi produce perché qualcun altro non ce la fa, direi proprio di no, ma nessuno vuole abbandonare alcuno in giro per l'Italia. Ma non c'è solo la regione Campania. Il Consiglio Comunale di Napoli terrà infatti una seduta straordinaria venerdì 15 febbraio alle 16 per affrontare la questione dell'autonomia, mentre domani, come annunciato nei giorni scorsi in piazza Montecitorio, il sindaco De Magistris ed esponenti della giunta organizzeranno una conferenza stampa per dire no all'intesa.